Il cavallo è lì, è lì, è lì. Il cavallo è lì, è lì, è lì, è lì. Il cavallo è lì, è lì, è lì, è lì, è lì. Il cavallo è lì, è lì, è lì, è lì. Il cavallo è lì, è lì, è lì, è lì. Il cavallo è lì, è lì, è lì, è lì.